Lei è una brutta baltracca. Lui è uno strozzo. Questo è uno strozzo. No, è il mio mio amico che voglio molto bene, però è un affettivo. Però lo amo lo stesso. Ed ecco a voi il leviatage. Ciao, questa è Mary, pazza, ubriaca stasera, molto alta. Ciao Alessandro, ufficile. Ciao, lei è Manuela. Sei fatto il trattamento ai capelli oggi ed è contentissimo. Lui è Brizia. È la vostra amica DJ. Grazie, grazie. Ma lui è il mio amore. Lui è Filippo, è un ragazzo internazionale. Lei è Claudia. È una grande sportiva soprattutto, che andiamo a correre sempre. E io davvero non riesco mai al San Michele. Selene è Frank important. Lui sa suonare molto bene e ha un grande bacco qua. Guardando le telecamere ha insultati e si è sbraitati, però in silenzio, senza far uscire suono. Ora, Liliana dai un morso sull'orecchio a Fabio e nel frattempo tenendo l'orecchio tra i denti canta la solitudine. Che schifo! Fai schifo! Fai schifo! Fai schifo! Fai schifo! Il treno della cassetta è il panentale. E di me la labbra d'anima. La solitudine fra noi. Fai schifo! Fai schifo! Fai schifo! Fai schifo! Allora dici tanto va la gatta al largo eccetera eccetera tutto con la U. Tutto! L'urdo! L'urdo! Cuscio l'urdo! L'urdo! Tutto molto l'urdo! Lo zumbino! Lo zumbino! Lo zumbino! Lo zumbino! Lo zumbino! Allora con quell'oggetto che avete in mano imitatemi Miley Cyrus nel video di Raking Ball. Ah ok. Wow maestro! Allora a volte è il motivetto che contano le parole. Qu'è giornata? Qu'è lei? Allora? Qu'è lei? Il vana questo? Qu'è lei? Calle lei? Qu'è lei? Si! Allora a volte! Allora a volte! Qu'è lei? Vi facciamo una lambada, fateci una coreografia Ciao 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 Vincere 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 Ciao Ciao Questo è l'amor Ciao Ciao